Musica Vai 50 Sinistra 3 più 30 Sinistra 3 lunga Per destra 2 In due tempi apre scivola 200 Scicane entri da sinistra In destra 4 apre scivola Destra 4 apre scivola 100 Sinistra 3 meno lunga lunga 80 Destra 3 più scivola 100 Scicane entri da destra 30 Sinistra 3 lunga Apri 100 Scicane entri da destra 150 Scicane entri da destra 200 Scicane entri da destra 50 50 Sinistra 3 meno chiude Per destra Destra 2 Scicane veloce In sinistra 2 apri 200 Scicane entri da sinistra Per sinistra 3 più 30 30 Stata 30 Sinistra 3 lunga Per destra 2 In due tempi apre scivola 200 Scicane entri da sinistra In destra In destra 4 apre scivola 100 Sinistra 3 meno lunga lunga 80 80 Destra 3 più Attenzione scivola Scivola eh 100 Scicane entri da destra 30 Sinistra 3 lunga lunga Apri 100 Scicane entri da destra 150 150 Scicane entri da destra 200 Scicane entri da destra 50 50 Sinistra 3 meno Chiude Per destra 2 Attenzione subito Scicane veloce In sinistra 2 apri 200 Scicane entri da sinistra Sinistra 3 più 30 30 Sinistra 3 lunga Per destra 2 In due tempi apre scivola 200 100 E picchialo la figa Scicane entri da sinistra In destra 4 apre scivola Qui a sinistra Brownico Destra 4 apre scivola eh 100 100 Sinistra 3 meno Lunga lunga 80 Destra 3 più Attenzione scivola scivola Questa eh 100 Scicane entri da destra 30 Sinistra 3 lunga lunga Apri 100 Scicane entri da destra Bravo Nico così eh Stai bene? Sì vai vai 150 Scicane entri da destra 200 Scicane entri da destra 50 Sinistra 3 meno chiude Bravo Per destra 2 Attenzione subito Scicane veloce eh In sinistra 2 apri 200 Scicane entri da sinistra Per sinistra 3 più 30 Sinistra 3 lunga apri Per in destra 2 In due tempi apri scivola 200 100 Scicane entri da sinistra Grandissimo Nico Giù eh In destra 4 apri Scivola 100 Sinistra 3 lunga lunga 80 80 Destra 3 più Attenzione scivola scivola 100 Scicane entri da destra 30 Sinistra 3 lunga lunga apri 100 100 Scicane entri da destra 150 Scicane entri da destra 200 Scicane entri da destra Figa che pelo Nico che gli hai fatto 50 Sinistra 3 meno chiude Per destra 2 Attenzione subito Scicane veloce E' a fine? No vai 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 te lo dico io In sinistra 2 apri 30 200 Scicane entri da sinistra Per sinistra 3 più Siamo adesso all'ultimo giro eh 30 Sinistra 3 lunga Per destra 2 In due tempi apri Scivola 200 Scicane entri da sinistra In destra 4 apri Scivola 100 Sinistra 3 meno lunga lunga Vai a toro 80 Così Nico grande Destra 3 più scivola Occhio la nostra scivola eh 100 Scicane entri da destra Grandissimo 30 Sinistra 3 lunga lunga Apri 100 Scicane entri da destra 150 150 Scicane entri da destra Bravo Nico Così eh Siamo alla fine 200 Scicane entri da destra Che colt Cazza sta 50 Dai che abbiamo finito Sinistra 3 meno chiude Per destra 2 Attenzione subito Scicane veloce Fine Bravo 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 Nico campo Uno Uno